Entrata nello spirito Questo tormento che mi lima il cuore Questa memoria che risale alta su di me come una marea Questo vuoto incolmabile nel petto si placcherà nel ritorno alla chiara entrata nello spirito Commento Non ti illudere Nel dopomorte tracini intatto il tuo sentire Che potrai ampliare solo nelle prossime vite Ok